Buongiorno Renzo. Buongiorno signor Maggi, posso dirle, sono felicissimo di vederla ancora qui con noi. È sempre qua a Rovigo, per approfondire lo sprizzetto. Ma tra l'altro sprizzetto solo per nome, perché questa qua è una spremuta e quindi come mai? Bisogna il tasso alcolico bisogna tenerlo basso. Il tasso alcolico bisogna, se possibile, tenerlo non solo basso ma anche azzerato. Allora, lo sa signor Maggi, anzi professor Maggi, che circola una barzelletta su di noi? No, guarda. Dopo gliela racconto. Va bene. In una delle prossime puntate le racconto una barzelletta su di noi e sullo sprizzetto. Va bene. Circola questa bella barzelletta, le assicuro che è carina. Non è erotica. No, assolutamente. Comincerei a preoccuparmi. Professore, alla nostra età. Allora, settimana post votazioni. In Polesine si è votato, un po' di sorprese, un po' di... Sì. Solo Adria sorpresa fondamentalmente, sorpresa. Lì era tutto incerto, quindi facciamo un riassunto. Si è votato in 4 paesi, Portotolle, Villa Marzana, Trecenta e Adria. Plebiscito a Portotolle, l'amico Pizzoli ha stravinto, tra l'altro ha dimostrato ancora una volta fair play, ha salutato la sua competitor Cosetta Nicolasi, quindi chapeau a tutti e due. Bravi tutti. Anche la Nicolasi che ha dimostrato di avere comunque una grande passione per la politica. Sì, e poi non è facile avere fair play quando perdi. No, assolutamente. Quindi, lei ha ragione. Poi a Villa Marzana c'era uno solo, ha superato il quorum subito. Manon si chiamava, no? Menon. 300 dopo i 15 anni di La Ruccia. 15 anni di La Ruccia più un altro pezzettino da un'altra parte. La Ruccia è un dominus del comune di e quindi Trecenta. adesso il sindaco chi è? Adesso il sindaco è una signora avvocata, molto brava, sta alla scuola di Antonio La Ruccia, originaria di Badia, che ha dimostrato di avere subito confidenza anche con l'amministrazione e con la fascia, perché La Ruccia l'ha insignita della fascia alla proclamazione del seggio numero 1 e lei è diventata sindaco, devo dire con grande gioia di molti, perché ha preso l'86%, cioè... Scusa se poco. Sì, appunto. Però, prima domanda al volo, tu che sei il mio guru. Perché tanti avvocati si presentano in politica? Dappertutto, cioè Taglio di Po 2 avvocati, vice sindaco, assessore, a Portotolle anche, qua avvocato, ad Adria c'era la Passadore avvocato, tra l'altro all'interno della sua coalizione avvocati come se piovesse. Perché? Perché intanto sono dei liberi professionisti, anzi sono dei professionisti liberi. Che non è la stessa cosa. Che non è la stessa cosa. E poi per un dipendente pubblico è oggettivamente molto difficile. Una volta il politico medio era o professore o maestro. Una volta c'erano molte più ore messe a disposizione del sindaco, in più c'era una differente organizzazione dell'amministrazione. Adesso sinceramente è difficile per un dipendente pubblico fare il sindaco, a meno che non sia un grosso comune per cui lo fa a tempo pieno, però l'indennità deve consentire alla famiglia del sindaco di vivere. Però adesso il sindaco guadagna molto di più di prima. Dipende dall'amministrazione, amico mio. Sì? Sì. Cioè? Se sono comuni piccoli. Sì? Piccolo vuol dire sotto i 7.000? No, piccolo vuol dire anche... Professor Maggi, lei deve pensare che la provincia di Rovigo ha comuni che hanno 1000, 1750, 850, 1100, 800, 900 abitanti, quindi l'indennità è... Quindi l'indennità dei 2-3 mila euro al mese scatta da 7.000 abitanti? No, da 3.000 euro al mese scatta in coste ai 10.000. Quindi guarda, fare il sindaco è quasi un'attività filantropica di puro volontariato. Se poi pensiamo che le competenze del sindaco di Milano
anzi, esempio eccessivo. Le competenze del sindaco di un comune che ha 30.000, 40.000 abitanti, che oggi siamo a 50.000. È già tanto. E le competenze del comune di Calto, che ne ha poco più di 700, sono le stesse. Le competenze sono esattamente le stesse, con minore personale. Cioè, un comune piccolo, onestamente, fa fatica, il sindaco fa fatica ad essere, cioè deve sforzarsi, deve avere una grande passione per gli altri e per la politica. Detto questo, abbiamo parlato di 3 comuni prima, rimane Adria va al ballottaggio, c'è stata qualche sorpresa, c'erano 4 candidati, tutti pensavano che fosse difficile trovare la chiave, nel senso che si parlava tutti che avevano tutti un più o meno 25% di possibilità di passare il turno, ed effettivamente, al di là dell'esploit di Barbuiani, che forse non se l'aspettava neanche lui così di essere in vantaggio rispetto agli altri, però se la sono giocata al photo finish Barbierato, centro-sinistra e centro-destra, e Passadore, Cavallari fuori gioco quasi subito. E io ho chiesto a bocce ancora calde, non fredde, e rammarico di non aver fatto un gruppo unico. Secondo te hanno rammarico di non averlo fatto, oppure c'erano le condizioni che non potevano fare il centrodestra unito? Allora, professor Maggi, lei come sempre è un po' birichino, perché lei centra sempre la domanda, direbbero quelli che sanno scrivere bene, ficcante. Però la mia opinione è che non si sono fatti gli accordi, 2 liste di centrodestra, e quasi vanno tutte e 2 in ballottaggio insieme. È mancato un attimo? È mancato un attimo proprio. Che però nel caso avrei avuto un successore come politologo, sì, perché ero l'unico che diceva guarda, è possibile. È vero. E che tu mi dicevi impossibile. È vero. Io avrei fatto uno scoop. Però io non mi permetterò mai di dirle guardi che gliel'avevo detto, anche se gliel'avevo detto. Infatti avrei centrato come si chiama? La combinazione. La previsione. Però si dice che del senno di poi sono piene le fosse. Però i rapporti, siccome la politica è fatta da persone e sono le persone che fanno le cose, chiedo scusa, i rapporti erano talmente impossibili fra i 2 candidati che era, certo, diciamo la verità, è un rammarico di prammatica, cioè la razionalità dice bisognava fare un accordo. La razionalità, il realismo dice le 2 componenti erano impossibili da mettere insieme, tant'è vero che è finita con una lista di centrodestra che va in ballottaggio e una lista di centrodestra che sta fuori e una lista di centrosinistra, perché il sindaco uscente ha quell'orientamento di natura culturale, non c'è una grande differenza, anche se non voglio fare campagna elettorale, però diciamo che Barbuiani ha un abbrivio lungo molto interessante. Due considerazioni. Una volta si diceva le decisioni nei piccoli paesi lo fanno solo a Rovigo o addirittura in regione, che di solito. Perché non è intervenuto in questo caso, non so, la direzione di Fratelli d'Italia o della Lega o di Forza Italia e hanno lasciato, perché tutti si sono chiesti per quale motivo sono al governo insieme, hanno dimostrato a Portoviro, a Taglio di Po, a Rosolina che quando sono uniti, Portoviro no, a Rosolina e Taglio di Po in particolare quando sono uniti stravincono, perché questa volta non hanno imposto, anche cambiando magari l'ordine dei fattori, cambiando i due candidati, visto che c'era incompatibilità tra di loro. Perché è sempre meno vero che si impongono i candidati, è sempre più vero che le amministrazioni, che le sezioni, i comuni hanno una fortissima autonomia. È un bene o un male? Come tutte le cose ha aspetti positivi e aspetti negativi.
La cosa che non si può negare è che chi è sul territorio, che è poi quello che fa la campagna elettorale, nel momento in cui tu gli imponi una scelta che a lui non aggrada, facilmente lui viene da te e dice: ascolta, vieni te a fare la campagna elettorale, visto che mi imponi una scelta. Certo che questo vale nei comuni medio-piccoli, comuni capoluogo, comuni di grandi dimensioni. Comunque il centrodestra basta che si ricordi cosa è successo a Verona. Bravo, qualcuno l'ha ricordato. Dove non attuando una scelta di natura banalmente intelligente, il centrodestra ha perso il comune di Verona. Però sa una cosa, a volte le elezioni non servono mica, sai, non si imparano mica. A volte le elezioni non servono. E anche le elezioni. Le elezioni a volte non servono ad imparare le elezioni. Comunque vada, auguriamo a chi tra Barberato e Bobo Balboiani la massima fortuna e che dire, magari il prossimo spritz invitiamo chi sarà eletto tra i due contendenti e ci spiegherà. Professor Maggi, lei ha ragione, uno dei prossimi spritz, esatto. Anche nei prossimi spritz diamo appuntamento, visto che ne faremo tanti a breve, con tutti e 3 o 4 i sindaci eletti, un approfondimento sulla loro personalità. Arrivederci a tutti e buona giornata analcolica. Questo spettacolo è orribile. Spaventoso. Disgustoso. Ci torniamo ancora? Sicuro.